A Mogi di Lina di passare soprattutto in Bastia. Fuori di vacanze, di domenicate, tanto collavamo un paese di mamma in Oletta, così no, la maggior parte della mia vita l'ho fatta in Bastia, sino all'età di parte a fare studi nel continente francese, i 75, 74, 75. Dunque, ho viaggiato 6 viaggianti l'annata di studente. Studente perché già era partito da scuola a fare con i amici, perché il mio primo viaggio fuori di Corsica è stato per parte dell'università. Ma di noi c'era tempo, questa spesa di bisogno, di nostalgia, di essere lontano e ho piacere di rimanere. Ma a tempo, dopo, a venire di vacanze, ho piacere di non di riberte, dunque era un periodo abbastanza interessante, e poi bon, abbiamo campato una gioventù, e una post-gioventù di radio che era abbastanza ricca e di scoperte, ecco. Forse ho fatto che oggi questa specie di spartera e di aiuto così, di mano a mano, in traccia di smarrire piano piano. Entriamo in una società che è mondializzata, dice radio, e abbiamo i traversi o egualità di noi, forse anche egualità, ma siamo in traccia di perdere piano piano la nostra specificità, dice radio. E quelli è peccato, anche la lingua che si perde. Allora, io ho piuttosto tendenza a vedere il tiro mezzo pieno, piuttosto che mezzo vuoto. Dunque, io sono ottimista, penso che la situazione non è ancora giunta a un punto dove la fare non si può mica salvare. Vedo che già in un luogo dove ci troviamo, che si chiama Pratica Lingua, cominciano a escere dappertutto in Corsica, sappiamo il giro di tutte le pratiche lingue e di tutte le case di lingue di Corsica. Siamo a non so quanto centinaia di persone che sono iscritte, che seguono i corsi, che imparano, che vanno a cantare, che vanno a giocare di violino, di chitarra, di teatro, da imparare la lingua di tutti gli ordini. Dunque c'è comunque una specie di demolizione che si face così, e dunque c'è da parlare, c'è da tramandare, c'è da mantenere, perché se perdiamo questo, ma perdiamo una parte del nostro essere profondo, e se le pere, se come tutto il mondo sa. Sono ottimista, non dico mica che sia buono, ma comunque ho speranza nella bene. Io penso che come la musica è una lingua, è qualcosa che deve fare con gli altri, ma a tempo che deve permettere di definirsi per rapporto agli altri. Non è mica un ricorso dell'altro, è giusto la possibilità di dire io sono così. E tu ti piaci come tu sei, ma io sono così. È come un messaggio.